C'è un'autonomia che è un simbolo che ha identificato il nostro paese. E' un'autonomia che è un simbolo che ha identificato il nostro paese. E' un'autonomia che è un simbolo che ha identificato il nostro paese. E' un'autonomia che è un simbolo che è un simbolo che ha identificato il nostro paese. E' un'autonomia che è un simbolo che ha identificato il nostro paese. E' un'autonomia che è un simbolo che ha identificato il nostro paese. E' un'autonomia che è un simbolo che ha identificato il nostro paese. E' un'autonomia che è un simbolo che ha identificato il nostro paese. E' un'autonomia che è un simbolo che è un simbolo che ha identificato il nostro paese. E' un'autonomia che è un simbolo che ha identificato il nostro paese. E' un'autonomia che è un simbolo che ha identificato il nostro paese. E' un'autonomia che ha identificato il nostro paese.